Sabrina Zotin. Questa Sabrina Zotin, eu não me ricordo em quale contexto eu visto. Allora, come non voglio lasciare niente alla caso, ok? Voglio continuando gli appunti che mi sono fatta, sono tantissime incongruenze, questi sono solo alcuni così, tanto per ricordarmi quello che io avevo letto, ok? Allora, tra le dichiarazioni dell'energumeno c'era che la coppia era seguita da molto tempo, dal 2020, della UCIPE nel percorso di separazione dell'avvocata di fiducia Pontalti Giorgio. Allora, intanto noi non siamo mai stati sposati, per cui io mi sono chiesta da dove è saltata questa avvocata di fiducia Pontalti Giorgia, che riguardava la separazione, ok? E da quando siamo stati seguiti a lunga luce, semmai lui, perché a dettaglio, né, ho scoperto molte di sue bugie, quindi assim, lui è un bugiardo oramai. Quindi, che io sappia, l'episodio della UCIPE, ripeto, nel 2019, 20, insomma, quando mio figlio era molto piccolo, un po' prima del Covid, la famosa pediatra Cesteli, che sono stata io a sceglierla, sono stata io a fare presente a lei sia i comportamenti strani del padre, sia i comportamenti del mio figlio che tendeva a ripetere quello del padre, appunto volevo capire, ricordate che io ero neomamma, io volevo capire se un mio figlio aveva problemi o vedendo il padre sbattere la testa nel muro, lui sbatteva la testa nel muro perché vedeva il padre fare. Quindi io, perché anche questa email, io mantenevo un dialogo talmente sincero e aperto con questa pediatra, cercando di capire cosa stava succedendo con mio figlio, che io avevo addirittura creato una email che si chiamava Ottavio, si chiamava il nome del mio figlio, ok? Però questo ho perso l'accesso. Non so se riesco più a recuperare perché era collegata a numeri di telefono che io non ho più e la password con le incongruenze che sono sorte. Non lo so, assim, ci ho provato già, ma e poi dopo un po' che non usi comunque viene cancellata. Ma questa dottoressa è talmente, guarda, io sinceramente mi riservo il diritto di non dare aggettivo per queste persone, perché non ci sarebbe uno che rappresenti la idea. Comunque sia, lei mi aveva detto cerchi la UCIPE, però come io sapevo che esiste un protocollo per gli italiani e esiste un protocollo per gli stranieri, anche perché tutto l'apparato sociale e psichiatrico, ok? Loro seguono questi due, non è un percorso unico, sono due, anche perché gli stranieri, gli europei sono molto legati alle teorie di Lombroso. Tutti i suoi studi rimandano a Lombroso. Il Lombroso, per chi non sa, è uno che nel secolo passato lui ha ipotizzato che dai tratti somatici di una persona si poteva capire se questa persona sarebbe stata un assassino, un psicopata, un fraudolento e così via. Però quando tu vai a guardare nel profondo studio di questo Lombroso,
Intanto si capisce che una totale ignoranza, eh, nel- uma totale ignoranza, sempre lì siamo, del popolo altro. Perché? Perché intanto nella sua lista rientra tutti i tratti somatici dei no europei, ok? Uno. E quindi di conseguenza dobbiamo basarsi sulle teorie di Lombroso, tutti i no europei sono da buttare. E non è così, perché si deve guardare anche l'altro contesto. È vero, come dice Vanacci, come dice la Lega, dice no, ma guarda caso la maggior parte dei crimini, eccetera, sono causati per gli stranieri, bla bla bla. È vero, ma perché è vero? Perché gli stranieri che di solito vengono in Europa, vengono, e principalmente in questo periodo, vengono già di un contesto dove loro erano criminali anche nel loro paese. Allo stesso modo anche gli europei che sono finiti, vedi, manca un incrocio di disciplina, è perché o approccio interdisciplinare di quello che ho capito ha iniziato adesso con la rivoluzione tecnologica, però prima è sempre la storia, tanto che se tu vai nell'ufficio pubblico ancora non è mia competenza, non è mia competenza. C'è una I senza il punto, aí tu dici guarda manca il punto nella I. Non è mia competenza, non è mia competenza. E quindi l'Europa è andata avanti con questo limite proprio, è un limite che ha, manca elasticità mentale, io costumo dire. Quindi, sapendo comunque le basi del ragionamento degli europei, ho detto, guarda, andiamo, io metto a nome tuo, così tutto il nucleo familiare viene gestito con il protocollo italiano, non con il protocollo di straniero. E comunque sia, fino a dove so io, ok? Ci ha seguiti che era una terapia di coppia, perché io volevo giustamente che mettessero nella testa lui che noi come coppia non funzionavamo più, quindi potevamo fare i genitori, ma come coppia non funzionava. E ci ha seguiti la Tiziana Amichetti e De Gasperi, che io dimentico il suo primo nome, però mi sembra che si chiama Alessandro De Gasperi. E che io mi ricordo benissimo, anche perché ho preso una babysitter all'epoca, perché quando avevamo il colloquio con De Gasperi e la Tiziana, non poteva esserci Ottavio. E quindi io avevo preso una babysitter che si chiamava Nicola, che assim, so esattamente, o suo padre lavora com elettricità a Trento, so esattamente dove è il suo ufficio, insomma, una ragazzina molto carina, è stata la prima babysitter di Ottavio. E lei teneva Ottavio mentre noi facevamo colloquio, che io mi ricordo nel complessivo abbiamo avuto da 3 a 4 colloqui. Mi ricordo che nell'ultimo colloquio, tipo così, la Tiziana era quella che cercava di ammorbidire. La De Gasperi era un maschilista di turno. Io mi ricordo che si stava parlando di qualcosa che non mi ricordo che cosa, e il De Gasperi ha detto così, avresti dovuto pensare prima. Io mi sono arrabbiata, mi ricordo bene, mi sono alzata, lui è molto alto, De Gasperi, paragonata, è alto comunque, paragonata a me è abbastanza. Io mi ricordo che l'ho guardato così e ho detto così, ok, quindi io, perché secondo la teoria di De Gasperi, maschilista, era tipo così, la mamma era qualcosa di dispensabile o nelle sue teorie. Io mi ricordo, seguendo il suo ragionamento, io mi ricordo che mi sono alzata e ho detto, ok, então facciamo così. Io fino a 2 anni faccio il mio dovere,
poi dopo basta. Eu mi ricordo che ho detto più o meno questa frase e da quel giorno ho detto non ci vado più, non ci vado perché io sto andando lì perché mi aiutate a mi liberarmi di questo qua di un modo producente per il bambino e voi mi volete schiavizzare con questo qua? No. E nell'ultimo colloquio, che invece sarebbe stato il colloquio dove loro avevano creato tutta la progettualità del famoso percorso, io non sono andata. E quando Simone è tornato, lui è tornato spaventato, almeno a me lui si è presentato così, poi sì, dopo lui ha fatto questo teatro a me e poi nella UCIPEN ha detto tutt'altra cosa che a questo punto non ne dubito. A me lui, no Carla, perché loro vogliono che io faccia un percorso individuale, però corro il rischio di cadere nei psicofarmaci, io non voglio perché mio amico, è successo con mio amico e poi dopo lui ha perso il lavoro, quello e quell'altro. Io ho detto no, allora se dipende da me Simone basta che tu ti comporti bene e mi ricordo benissimo che ho detto questo e di lì non siamo più andati, chiuso argomento. Io sono andata avanti con il liceo, come ho detto, ogni tanto chiamava la Nicole, finché la Nicole ha iniziato a studiare le sue cose, non ha più potuto, e ho chiamato una ragazza che studiava con me, che si chiamava Aurora, anche lei molto carina, ma purtroppo si è messo con uno che gli ha sconvolto la vita, e quindi siamo andati avanti così, è questo che io so. Poi, quello che mi è venuto in mente è che questa puntata di Giorgio forse era l'avvocata che seguiva la separazione di lui con Laura, ma quando Ottavio è nato, adesso non mi ricordo, ma sembra... io penso che il divorzio è stato prima che Ottavio sia nato, oppure tipo così, loro si sono, Ottavio è nato, questo bisogna guardare le date, perché io non mi ricordo bene. Erano separati di sicuro, forse il divorzio non era ancora uscito, ma comunque loro hanno fatto il divorzio veloce, quindi io non so da dove salta questa avvocata, non so da dove salta questa, sono stati seguiti a lungo della UCIPE, non lo so, perché ripeto, 4 colloqui massimo, Alessandro De Gasperi, Amichetti Tiziana, punto. Poi dichiarazioni, lui sapeva. E poi per quanto riguarda questa dottoressa Cesteli, dichiara che non ho svolto, no, questo qua è sempre lui, questa dottoressa Cesteli, ripeto, è stata la pediatra di lui nei due, prima del Covid, da quando lui è nato, un po' prima del Covid. Poi dopo lei è andata in pensione, come sempre ho cercato io un altro medico che era lì in centro vicino alle poste, che però anche lui dopo doveva andare in pensione e io ho cambiato a una di, também nel frattempo ci siamo spostati alla VIS e quindi io ho cambiato in una alla VIS, anche se da lei Ottavio è andato penso una volta. Anzi, era un maschio che però, mi ricordo, era un signore con gli occhi chiari, bravo, molto bravo comunque lui, però la ultima volta che Ottavio era andata nella pediatria, che era per prendere il certificato di idoneità per la pratica di sport, per il basket, che io avevo fatto l'appuntamento, eccetera, però stavo lavorando, ho mandato il suo papà, c'era questa dottoressa. E poi dopo, nel frattempo, in tutta questa storia, il mio medico di base, che era lo stesso di Simoni, è andato anche lui in pensione e quindi io cercato di fare Simoni mantenere comunque lo stesso medico che sostituiva il nostro medico, visto che lui lavorava lì vicino, per una questione logistica, perché così se stessi male era già vicino. E poi io sono riuscita, visto che Ottavio era arrivato a un'età che non era più obbligato ad avere un pediatra, ma poteva avere un medico generale,
e come anche se vivevamo a Vis, mas Ottavio studiava a Trento, per legge si poteva chiedere, quindi io ho chiesto sia per Simone, io ho fatto la richiesta sia per Simone sia per Ottavio al medico di accettare Ottavio come il suo assistito, anche se abitavamo alla Vis. Mentre io avevo preso, come ho detto, uno di fasciata alla Vis che eu digo Rotaliana, che eu non sono però mai andata perché non ho avuto tempo, finché conoscendo questo nuovo che ha sostituito il vecchio di Trento, il vecchio medico di Trento, eu ho detto no, è bravo, ho chiesto a lui, puoi accettare anche me, anche se eu não estou lavorando a Trento, lavoro a Val di Sol, ma lei può accettarmi? Aí lui ho detto no, ma se lei è mamma di Ottavio, sì, posso accettare. E lui mi ha accettato, quindi siamo rimasti tutti e tre nuovamente con lo stesso medico. Ma ripeto, è questo che sto dicendo, per me è ridicolo sentire determinate cose, perché se c'è una, assim, Simone ha un medico che ha, non è grazie a lui, non è grazie a me, perché altrimenti lui sarebbe stato obbligato a trasferire il medico alla Rotaliana, perché quando si trasferisce del comune deve trasferire lì. Era io che ho firmato le carte, ho fatto tutte le domande, perché la legge prevede che se lavori in un altro comune diverso di residenza hai il diritto di fare richiesta di rimanere con lo stesso medico che avevi prima. Punto. Legge, cosa che sembra che non sapete. Quindi questa Cesteri è assim, cosa eu posso pensare? È un'altra così, due neuroni che io dico, è un'altra due neuroni che probabilmente nella sua vita ha avuto solo dei assistiti stranieri semi-analfabeta. Insomma, si vede che lei verso di me ha avuto solo dei pregiudizi, perché se lei mi conoscesse, mi avesse conosciuto, mi avesse guardato non come una che ha avuto un figlio di un italiano, ma come una mamma, lei avrebbe capito, assim, non avrebbe fatto le dichiarazioni che lei ha fatto negli atti. Quindi, dottoressa Cesteli, sappia che l'ho scelta io come medico, ho portato io tutto il nucleo familiare a Lucipe, ho scelto io il medico attuale che hanno tutti e tre, ho scelto io. Ottavio, le analisi, le valutazioni psicomotorie che lui ha fatto sia a Levico Terma, sia con il dottor Calsolaro, sia con la Valentina, che era la mamma di una delle sue compagne del Sacro Cuore. Tutte queste cose sono state promosse, pagate da me. E per quanto riguarda la dottoressa Contardo, se cercate nella mia Mayday, vedete, perché se eu non mi sbaglio avevo fatto un filmato. È vero, lei ha visitato per primo Ottavio, ma io l'ho cancellata subito, per questo che sono andata dal primario, dottor Calsolari, scusa, dottor Calsolari, perché io devo avere la foglia in mano per dire bene il suo cognome, comunque rende la idea, perché questa Contardo ha fatto come fanno le assistenti sociali, scrivi quello che vuole lei e non quello che tu parli A, lei scrive una cosa che non c'entra niente, perché appunto intanto lei ha scritto che io ero portoghese, eu non sono portoghese, eu sono brasiliana. Secondo, lei ha scritto che io avevo finito la università, io non ho detto che io avevo finito la università, io avevo detto che io ho fatto 5 anni di ingegneria, quindi sono in queste piccole cose che tu capisci la serietà di un medico, perché stiamo parlando di salute e quando si tratta di salute mentale l'attenzione deve essere il quintuplo. Quindi deve riportare quello che è stato detto, non quello che tu pensi di aver sentito o pensi nella tua immaginazione che sia. Poi anche altre incongruenze che ho detto, no, questa qua lascia perdere. Però, ironia do destino o no, per questo che io dico che secondo me Simone è stato pilotato, perché c'è una cosa
della sua personalità che mi spaventa che il pesamento non se ne sia accorto da un momento che è un psichiatra e un criminologo, che Simone emula la persona che è più vicino. E, coincidenza o meno, la sua famosa collega di lavoro che fa compleanno nello stesso giorno di lui e con cui questo lui non ha raccontato che nel suo compleanno dell'anno scorso lui ha lasciato di stare con il proprio figlio per seguire la organizzazione del compleanno di questa persona, di questa sua collega. Questa sua collega ha un figlio autistico, veramente autistico, e questo bambino è seguito dalla contardo. Il problema è perché lei, il suo marito e i suoi figli appartengono a paesi completamente diversi dal mio, perché lei è albanese e lui è della Costa Rica. Appartiene a una classe sociale completamente diversa, a una vita completamente diversa. E quindi, tanto è, assim, eu anche già fatto un filmato su questo, non voglio riparlare. Comunque sia, secondo me, come negli ultimi tempi, io qualche volta io lasciavo Ottavio a casa sua, perché comunque io la tenevo, era amica di Simone, lavorava con lui, tutto sommato per me era una persona affidabile. Era. Io ho lasciato lei, Ottavio, alcuni momenti con lei, anche perché lei aveva questi due bambini che si trovavano bene, loro tre. Quindi per me, come ho detto, io non sono questa psicopatica che Simone descrive, ok? Qual è il problema? Il problema è perché dopo che ho buttato lui fuori casa, loro si sono avvicinati ancora di più, lei come la solita femmina abituata a prendere in quel posto, si è presa i dolori finti di Simone e è diventata la mia arcinemica fra aspas, che comunque sia, secondo me lei ha dato dei pessimi consigli a Simone, comunque ha messo nella sua testa tutti i vantaggi di avere un bambino certificato, sia perché avrà giorni liberi, avrà un plus nella busta paga, eccetera, eccetera, eccetera. La contardo che santa non lo è. Insomma, allora, ripeto, tu hai un figlio autistico, mi spiace, anche perché comunque ho conosciuto i tuoi figli e voglio bene ai tuoi figli, tipo tu sei tu, i tuoi figli, sono due questioni diverse. Allora, tu hai un figlio autistico, ok? Tu hai scelto una strada, tu non puoi obbligare che gli altri scelgano la tua stessa strada. Tu hai un marito che se era mio, era già liquidato da molto tempo. Tu hai scelto di tenerlo così com'è, ok? Non puoi obbligare gli altri a tenere. Per te Simone è bravissimo. Tienitelo, mia figlia, tienitelo, però fai una cosa, vai tu a fare figli con lui e dopo decidere qual è il tipo di educazione che il bambino deve avere. Non intrometterti nella vita familiare degli altri, nei figli degli altri. Io sono andata da te a dire cosa era meglio da fare con il tuo figlio? No, anche se avendo conosciuto il tuo figlio e la tua figlia, te lo dico, loro sono state vittime, sì, di razzismo. Loro sono stati certificati perché sono figli di un latino. Se loro due fossero figli miei, vuoi scommettere che neanche autistico era più il tuo figlio? E quindi però ti ho detto questo? No, io non mi sono intromessa? No, perché se per voi va bene così, vivere dal sociale, prendere i soldi della provincia e spendere con birra e fare la vita che fate voi, è la vostra vita, non mi riguarda, ok? Quindi fondamentalmente in questo video io voglio lasciare chiaro questo.
che quando io dichiaro che ho subito razzismo e subito pregiudizi, è palese nelle dichiarazioni date soprattutto come si chiama? Della Cesteli. E poi ricordiamo che la badante della mamma della dottoressa Cesteli è una che dell'Est, tanto per cambiare, che frequentava spesso il supermercato, era così con Simone, perché appunto Simone sa fare quelli buoni, però lo so io cosa lui diceva indietro di tanti di voi. E se volete sapere tutta la gentilezza di Simone nel supermercato è grazie a me, perché sono io che ho insegnato a lui in molti momenti a essere pazienti, a rispettare le signore anziane, a fare lui ragionare, guardare dal punto di vista loro. Quindi metà del Simone che voi amate non è Simone, sono io, voi amate io che lui ha dipinto una strega pazza psicopatica, ok? Allora, vado per parti perché appunto le testimonianze sono state tante di persone che a malapena, non sanno neanche il mio primo nome, e quindi lascio questa. Per quanto riguarda la dottoressa Cesteli, non la processo, ok, per diffamazione, per qualunque altra cosa, perché appunto io voglio vivere, io non vivo di piccuinha come voi non, sai? Io non ho il minimo interesse di inferire nella vita di nessuno. E poi un'altra cosa, io ho, al contrario di voi, io ho rispetto per la vita delle persone, per il percorso principalmente professionale che questa persona ha fatto. Quindi non mi interessa fare querela, queste cose da gente bassa, perché finire in un tribunale, andare in caserma è di gente bassa, ok? L'unica cosa che io voglio è mettere una pietra sopra tutto questo, liberarmi di questo passato che è dagli atti si evince che era un passato costruito in persone false e finta, un passato finto. È questo che io voglio liberarmi. Però è anche importante essere ascoltata, visto che a me non è stato dato come si chiama, il diritto di parlare. Però la verità è questa, la verità è tutto questo che io ho detto e che, ripeto, io posso provare, perché è tutto documentato e tutto pagato. Ok? Alla prossima!